Elena Elwig, madre milanese e padre tedesco. Nasce a Milano il 16 maggio 1983, pur non essendo figlia d'arte. Fin da piccola mostra una spiccata predisposizione per la musica, e contemporaneamente agli studi classici. All'età di 15 anni si iscrive al CET Centro Europeo Toscolano. La scuola fondata e diretta da Mogol.